L'orella! Vorrei rimettermi in gioco e rinnamorarmi. Sono sempre rimasta fregata, nel senso che sono sempre stata tradita. Ho 49 anni, sono single. Non riesco mai a lasciarmi andare fino in fondo. Se mi lascio andare, mi succede qualcosa che mi può ferire. Tu puoi fare di più di quello che tu credi. Io ho pensato, non ce la farò mai. No, voi siete mati! Io ho sempre avuto la fobia dell'acqua. C'è la mesta di nuoto, non una qualsiasi. Glori! Hello, Lorella! Benvenuta alla tua prima lezione di canto. Grazie. Grande Vittoria. Grazie a tutti.